Bene, possiamo partire con questo viaggio dantesco nell'Italia che Dante ha immaginato, ponendo subito una caratteristica interessante e importante. Dante sogna l'Italia prima che l'Italia esista come nazione, per cui la poesia nel 1300 ha velocemente anticipato i tempi di un'unificazione italiana che è avvenuta più di 5 secoli dopo, perché è avvenuta nel 1870. Ma Dante questa Italia unita, questa nazione, l'aveva sognata, immaginata e cantata nella Commedia con la capacità profetica che spesso hanno i poeti di essere molto più avanti del tempo nel quale si trovano a vivere. L'Italia ai tempi di Dante era formata da tanti piccoli stati, tanti francobolli in lotta gli uni con gli altri, dove c'erano confini da superare e complicati viaggi per spostarsi da una zona all'altra. E Dante questa separazione e questi confini li ha sperimentati molto amaramente e dolorosamente nel corso del suo esilio. L'esilio di Dante è stato un esilio politico. Dante oggi lo chiameremmo un richiedente asilo, un rifugiato politico, che doveva dipendere dalla generosità, dall'amicizia e anche dalla cultura degli stati che lo accoglievano, dei signori che lo accoglievano, i quali spesso hanno utilizzato la presenza di Dante e la sua cultura, avendo a disposizione un politico che aveva però una capacità di connessione culturale e una parola poetica di grandissimo valore. E Dante quindi, da esule politico, ha fatto spesso il segretario, l'ambasciatore, il personaggio che veniva destinato, inviato in altre città, in altri luoghi, con viaggi anche pericolosi. Di questo Dante morirà, perché quando da Ravenna, ultimo luogo del suo esilio, è stato mandato da Ida Polenta a Venezia e ha attraversato tutta la zona delle valli di Comacchio, oggi bellissima oasi naturalistica, allora tutta la zona del delta del Po, allora zona pericolosissima e malarica. Dante si ammala, contrae la malaria già nel viaggio di andata, compirà la sua funzione di ambasceria a Venezia, tornerà a cavallo, perché poi quello era il mezzo con cui si viaggiava, con questa febbre che lo aveva già colto mentre si trovava a Venezia, arriverà a Ravenna e morirà dopo pochi giorni. Quindi questa Italia di Dante è colorata dai suoi momenti difficili, ma anche dall'entusiasmo e dall'amore che accompagnava Dante sia nei luoghi che conosceva direttamente, sia nei luoghi di cui i poeti suoi contemporanei o suoi antecedenti avevano cantato le bellezze. Mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ah, quanto a dir qual era è cosa dura questa selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura, tant'è amara che poco è più morte. Ma per trattar del ben che io vi trovai, dirò dell'altre cose che io vo scorte. Io non so ben ridir com'io v'entrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi che fui al pie d'un colle giunto, laddove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Allora fu la paura un poco queta,
che nel lago del Corme era durata la notte che io passai con tanta pietà, e come quei che con lena affannata, uscito fuori del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio, che ancor fuggiva, si volse a retro a rimirarlo passo, che non lasciò giammai persona viva. Poiché passato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sicché il piè fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza, leggera e presta molto, che di pel maculata era coperta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi, impediva tanto il mio cammino, che io fui per ritornare più volte volto. Tempera dal principio del mattino, che il sol montava in su con quelle stelle che erano con lui, quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle, sì che appena sperarmi era cagione di quella fera, e la gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione, ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contro me venisse, con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne tremasse, ed una lupa che di tutte brame sembrava carca nella sua magrezza, e molte genti fe già viver grame, questa mi porse tanto di gravezza con la paura, ch'uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E quale è quei che volentieri acquista e giugne il tempo che perderlo face, in tutti i suoi pensieri piagne e s'attrista? Tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro a poco, mi ripigneva là dove il sol tace. Mentre chi ruinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra o d'omo certo. Risposemi, non omo, omo già fui, e i parenti miei furono lombardi, mantovani per patria ambidui, nacqui sub Iulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto, al tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui, e cantai di quel giusto figliuol d'Anchise, che venne da Troia, purché il superbo Ilion fu combusto. Ma tu, perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte, che è principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio, e quella fonte che spandi di parlarsi largo fiume, risposi io con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercare il tuo volume. Tu sei il mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei, famoso saggio, che la mi fa tremare le vene e i polsi. A te convien tenere altro viaggio, rispose poi che lagrimar mi vide. Se vuoi campar desto loco selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che lo uccide, e a natura sì malvagia e ria che mai non empie la bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti sono gli animali a cui s'ammoglia, e più saranno ancora, infin che il veltro verrà che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e la sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fu salute,
per cui morì la Vergine Camilla, Eurialo, Eturno, Eniso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nell'inferno, la onde invidia prima di partirla. Ond'io, per lo tuo me, penso e discerno che tu mi segui, e io sarò tua guida, e trarrotti di qui per lungo eterno, o vudrai le disperate strida, vedrai gli antichi spirti dolenti, che la seconda morte ciascun grida, e vederai coloro che son contenti nel fuoco, perché sperano di venire, quando che sia, alle beate genti, alle qua poi, se tu vorrai salire, anima fia a ciò più di me degna, con lei ti lascerò nel mio partire, che quello imperator che la sorregna, perché io fui ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si degna. In tutte parti impera, e qui vi regge, qui vi è la sua città e l'alto seggio, o felice colui, qui vi elegge. E io lui, poeta, io ti richieggo, per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fugga questo male e peggio, che tu mi meni là dove dicesti, sì ch'io veggia la porta di San Pietro e coloro cui tu fai cotanto mesti. Allor si mosse e io li tenni retro.